Si butta in avanti Tentativo di traversone 1-0 La cabbia Buono il lancio, smarcante Prova a far partire il tiro E c'è la rete Sull'errore del portiere Che ne palla? Vediamo cosa combina E c'è il gol Palla in rete Occhio al corner Sono riusciti a rimetterla in piedi Proprio nel finale Ecco il passaggio Ci mette il corpo e respinge E c'è il gol Che cambia tutto Sono avanti Adesso a poco dal termine Una voce gelata Per la formazione avversaria Vedremo Se avranno la forza Per abbossare una reazione Pierre Non hanno tempo da perdere Per la forza